si ragazziamo siamo pronti per fare un video a paperaccia ragazzi io sono qui con voi su youtube facciamo i video di paperaccia di notte questo è un video a paperaccia di come lo chiamiamo video a paperaccia ragazzi guardate che bel cielo un bellissimo cielo ragazzi il video eccolo qui palleggio ma dov'hai? vieni cazzo faccio vedere che scappi via palleggio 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 mamma chi è? domenico cantelmo quanti palleggio ci fatti avete visto? palleggio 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 tre cagnola ragazzi questo estremico video di pallone è bellissimo pallo di notte palleggio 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 sono allenato molto allenato avete visto qui prima quando ne ho fatti? mi sono piaciuti? che cazzo spalate? si caccia tutto il merito palleggio palleggio wow entro con i tuoi video di pallone forza facciamo video video di pallone bravo il pallone da paperelle va strendola la merda merda palleggio tra cagnola no ne è già capuso eh e mo chi va a pigliare ragazzi credevamo di aver fatto un video di pallone mettiamo pausa continuiamo il video di pallone ragazzi sono un cowboy guardatemi ve lo faccio vedere adesso guardate attentamente alla fiera del west un capricorno andava a sussare con i gatti e dico alla fiera della fiera del west lo prendo e lo catturo ragazzi grazie per il video di pallone forza facciamo palleggio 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 havi forza flippendo in gardia poleggioso ragazzi scusateci per il video di pallone guardate siamo ucciti di merda oggi stanno andando proprio oi stai ok ok tu te lo guarda no non posso spegnere mostro il video di pallone testa Facciamo il piede di pallone, il nostro piede di pallone, è bellissimo, palleggio, il nostro palleggio, palleggio, ecco qua, la la vada sostenuta. Ragazzi, il pallone purtroppo è andato giù, che a me fa? Che a mia figlia? Come al solito è andato un'altra volta sotto, ma io credo che questo video di pallone di notte, che c'è? Alla fiera dell'est, un drinicorno, un drinicorno andava a sussare e poi in baciana con la luna che si trovava alla fiera dell'est. Un drinicorno, un drinicorno e il pallone lo dobbiamo andare a prendere, ma dove si è imbiccato il pallone? Mi tocca andare alla fiera dell'est.